La terra che amo. Ho tra le mani la tua terra e la vedo sgretolarsi tra il freddo del tuo mare e l'incerto cielo che nervoso sorprende la pace che sai dare. Ho tra le mani la tua terra e sento l'acre odore dell'erba che porta l'impronta della tua vita. E cammino tra la tua libertà arrotolata tra il sangue della ribellione e la tua devozione. È un moto continuo tra tristi melodie di arpe e strumenti antichi e il ticchettio di una storia che non si è arresa. Ho la tua terra tra le mani e brilla il tuo baluardo e in te ritrovo la fine del mio cammino tra sgomenti pensieri per arrivare alle vette più alte e le tue vette sono alte nel respiro fresco che sai dare e le immagini del mio viaggio ricostruiscono una vita affannata che ora vuole riposare tra le tue case senza pensieri eleganti ma con lacrime di pioggia che restituiscono il tempo perduto. Terra d'Irlanda sei il quieto stupore dove poter addormentarsi.